No, è un incantesimo. Ma Teresa ha scritto anche un'altra lirica dedicata alla sua mamma. Ma sei tu che l'hai fatta? Sì, proprio lei. Ad una madre. Si deve tutto ad una madre. Si deve la vita, il rispetto e l'amore, fino dalla prima carezza del mattino all'ultimo pensiero della sera. Una madre è dentro di noi, nei nostri pensieri, nei nostri gesti quotidiani. Lei sa già quando qualcosa non va. Le basta guardarci negli occhi. Una madre ci guida nei nostri primi passi, fin da bambini, e calma le nostre paure, per poi condurci ai nostri traguardi. Una madre è lì, che aspetta in silenzio e non ha bisogno di parlare per farsi capire. Una madre non si stanca mai di amare ed è capace di soffrire per amore. Se la tua bontà diffondi al mondo, ricorda sempre che è la mano di tua madre che ti guida silenziosamente in ogni difficoltà della vita. Una madre è capace di starti a fianco anche quando è costretta a volare tra gli angeli. Quando il Signore la chiama per una nuova missione, la senti nell'aria, nei profumi delle stagioni che cambiano, in una folata di vento, la senti nel respiro della notte. Ti rassicura e ti conforta e ti parla bene persino della morte. Il suo amore resta nel ciclo della vita, il suo amore va oltre i confini dell'eternità. Bravissima. Brava.